Oh no! Si no, si no, si no, fa sb Era un bicontact, era mutato, bicontact Che cazzo è bicontact Nei pistol, scusami Leggiamo la spotter? Si, forza Metto knife quando volete Quando volete metto knife Metti knife, lascio fuori Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Non sono riuscito a chiudere io Ct2, ct2 Fatti, fatto, fatto Appena c'è l'hack C'è l'hack, c'è l'hack 30 jet Eh? Blind, what? Ma che c***o è Ho preso HC in wallbang Dalla jet Ho notato, ma eri dietro di me? E come c***o che ha preso? Questa qua correva e sparava, perché a me l'hanno ammazzato in corsa Lascio fuori Uscito fuori Ti lo помenta No? Detilo il tato Mi hanno tirato molly Tiro molly io in market, ho tirato molly in market Pronto ad attivare la molly 2 ct1到了 Mi sono flank silata Stiro Biica senza passare 44 sova Sova non capisco Ti ho spotto per mid A main Oh cazzo Stavo pensando Metti la small 4 Spendiamo l'arri Poi fa sirami a prendere l'altro Arrivò verso B Prendo spazio 1 c'è una 1 c'è una, 2 e una Sono a mid Che potremmo dettare per mid 2 e una Magari rimani mente Mi spritziamo Prendiamo un work marketing code Chico in short 1 roversa spawn Kill jimmar Kill jimmar Nice Ragazzi ma che c'è Siete magnati Tengo io solo qua B Prendiamo la bomba Vieni la bomba Vieni la bomba Quando arrivi Appena poi Aspettiamo fuori E uno pick and short Uno pick and short fortissimo Lo smog Lo smog Povere l'altro No non può avere l'altro C'è man Nice Vogliamo Tira Tira Prowler Eh Già qui Non è short sicuro Gekko Forse anche due Non penso ci sia un wine A posto Gekko è mid era Ancora spotter Se volete Un'altra eva Ok ci diamo un attimo Ci diamo un attimo Oh si vengo back Sono senza vitri Ti lascio spectro Ci sono due qua Sono due qua Kill jimmar Qui Ok Voglio andare per B C'è il bot mid qua da me Mimmo dovremmo correre B adesso Quanto si Ma come mi hai preso What Mo Citi Tutto lì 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 Volete che vado da mid io O vengo con voi Ah no Stanno la pistola Eh sì puoi giocare lì Chi di arma Chi di arma più Ma stanno con la pistola Sì sì Vieni con il knife Vengo con voi Sì sì Tanto non jack knife Potrebbe fargli altri push No no metterò la cazzo in molly Due sito due sito insano Questa è under heaven non lo vero Questa è la Distruttolo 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 Qualcos'altro mi ha colpito non so da dove Sì sì due heaven Ho 26 HP raga No meravigli Avete molly di bomba? Facciamo così va Solo una molly ho Dove ho colpito per heaven Che cazzo Ho pure i bei datori da dietro Ma affatto a voi Ho gioco il piccato da dietro Ma io dove l'ho preso 100 di danno Ah la cazzo di jet Mi hanno preso in qualche modo da dietro Non avevo pali idea Che cazzo mi abbia sparato nella schiena raga Non sto scherzando Qualcuno mi ha sparato nella schiena Non so da dove Abbiamo la mia ulti raga Vogliamo combinare qualcosa? Market o Jet con l'oppo B main No no era B era B era B Era B eh Era B la KJ Era B la KJ Io ti spawno Io ho il top mid Cioè però puoi venire top mid Fermo sei fermo Ok fermo fermo Forse salva Forse salva Non Vuoi che te lo salva Ciò faloppo Ma è card Ho fatto tutto il giro Evan Evan arriva Ho sentito lo stack card Ma sai che l'ho sentito anch'io Ma ragazzi che giro ha fatto Ha pushato Ha pushato praticamente B main Ha pushato Ha tirato dritto Abbiamo la mia ulti Che ci vogliamo inventare Gliela tiriamo su A così Il sova la ult E poi andate B Cazza Po senita Po senita Po senita Po senita Po senita Po senita No mid No mid No mid No mid No mid 1 A1 B 1 A1 B Poi Potete virrami Dobbiamo poterlo Vado a prendere la bomba Vai vai E qua e qua da me E la killjoy Vado Becco Becco Se se Stanno andando Torni dietro Va market E senza soldi Quella Mi sa che la killjoy giocava senza soldi Sì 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 Ha hanno ulti per retake Ne abbiamo quante ulti La vera shotganno ovunque Mh Tiene up It But vado Cazzo è andato Vieni Volevo mettere la torretta Vieni, vieni, vieni Vado a chiudere Vado al tuo sito Puoi stare da dietro Mo l'ho attivo tutto Metto la torretta Ah, c'è la torretta E' sharp, in terioste Evan, Evan, Evan Ok E' c'è l'ho, c'è l'ho, c'è l'ho Dai, Sanry Con la gente mi ha preso su quel pulchetto Sì, sì, esatto Con la smog, grande è qui Lasciano fatte la pica mid Vision striker style, praticamente Vieni, bar Le ragazzi, vogliamo usare la mia ulti su B Ho un'idea di merda La possiamo giocare quando ti spettiamo Comunque dopo Posso farti l'alta la smog Così, vedi C'è uno short Arriva da qui Spariamogli Arriva, pusha uno Ho beccato dietro Su due Uno da mid, morto È solamente uno È solamente uno in teoria È andato i becca È andato con la ki ult È andato con la ki ult Devo stare in me Tanti mid Davrebbe Una pica mid Una pica mid Bravissimi Sì Stiamo di bloccando Stiamo di bloccando Stiamo fuori Stiamo fuori Vabbè, fai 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 È per il short Venga, dai Guardi nel drippo Non si è su una guard Blind Brava Stai dietro, dietro, short Grazie Questa mandarina Abbiamo quella ulti di power E poi la riferiamo tanto Tanto giocheremo in dita In A? Sì, sì Andiamo a half by Quindi vinciamo run con le ulti Lo sai, prendiamo il sito E ti metto quella flash Ciuffo Vinciamo contro gli eco con le ulti Giochiamo contro le armi Anche se la topo la puoi tenere Entriamo solamente con la mia Ok Metto flash La tengo di boba Bella flash Arrivare Due shard Due alti garden Kj è sova Vieni al stare Vieni al stare Vieni al stare Sbagliamo Vieni al stare Vieni al stare Arriva Furi shard Furi shard Furi shard Qua? Ho giustito uno Due Evan Tutte due Evan Meno 40 Kill E sopra Evan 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 E la madonna Come cazzo mi ha piantato Get out of my way Where are you? Jet qui su B Cap draft Uno garden Jet qui davanti a me No, una main Una main Two away Sono due back No, no Sono tre market Sì, tre Dipende il timing La power Per spawn C'è la Uno mid Walkano mid Ah io però Che imbare Mi rompe una terretta Sono vi lobby in tanti Ma mid link Qua da me Sì due da me Sì, sono già là Sì, sì, sì Sono qua davanti a me Che mi stanno holdando Io Corina Che posso fare Ho tempo per B? Ah, probabile No, no No, no, no Andate allora C'è la key Non ho capito Non so dov'è Eh, non so Mi dai, spenso No, non ti credo Sì Vai a fare in culo Mi spaccate voi la spotter Eh, non posso Spacco io, spacco io Io push a market con la ulti Secondo il mio da short Ok, vai Ok, la messierà Una card Uno avan Dai dietro È andato spawn nostro Non me lo aspettavo Oh, omen Omen, omen T-spawn Un altro Non hai vera top Un l'ultimo Andiamo a Andiamo a Ti fa Ti fa Prendi, devi prendi nel spazio Ti fa Ti fa Ti fa Metti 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 flash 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 Che non ho Li 15 Per non farsi Una mudda Metti flash C'è il mio Alar Guardi Mannaglia c'è pruffa che me body blocca come sempre Mi vado a tenere B No lo sapete che secondo me questi rannano A con lo schifo Metto doppia molly per non farli proprio entrare E A Bello fish No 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 ma non black tutto Arriva eh? Mi ha un spike Mi sono molto close Metto a molly per la zona C'è uno solo Possiamo chiudere Dora Fili porti Foto CT Ah è stato close? Io già picco Andiamo via via Oh la smart 1 L'ho messa cappata Sinistro Ma stiamo Ah beh avviene conto Riccate su mio Tittata Io gioco a green box Ti faccio qua il aspetto del bot Ho fatto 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 Ma era palese che ti avrebbe piccato il maiale L'ultimo L'ultimo dovrebbe essere qua Bella flash Eh voglio Voglio mettere la knife e voi l'ha andato a prendere il finito Ma che è? Spesso quando richiesto No no però voglio sbagliare Ho detto sicuro walk a nella smoke per piccarti Cookie Spammavo l'angolo poverino Vado subito giro va bene? Vai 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 Raga domanda preferite le molli per bottone o preferite le molli su lane ora? Mettila Mettila per bottone Gioco sito io Ciao Mid lo vede la torretta mia Una main Uno B main E ha split ha split Morto l'altro Bruffa giro Rimango io Morto Non è blind Non è blind Nervoso Bravi Nervoso Bruff Arrivato a fare il mio setup 2000 Buona sheriff Bene Abbiamo la torretta Arriva mid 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 Split Uno è mid Sono tre mid Sono tre mid Quanto mid? Ehm Qua Stiamo giocando insieme per Churk Open Shimano bene Possono andare CT eh Ehm Non avevo più niente Non ho attivato le molli Sono un coglione Dove sono morti? Ehm Comunque Bruffa Se lì c'è il mio Alarbot Gioca per backseat Così li puoi piccare quando swingano la lane Mh Ok Oh mio dio ho visto ora Bruff E' divertente C'è uno no Bruffa? No C'è Sto beccato eh Oh io metti lì che c'è un picca C'è un picca C'è un picca per short C'è qualcuno per B c'è? Sto entrando raga Sì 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 Giro Bravissimo Un minuto sotto Un minuto Un minuto Sì Aspetta E' un po' di Ce l'op da qualche parte Mi volevo andare a prenderlo Vado io Aspetta è il boco Come può comprare? Ok guarda c'è ancora il contestamento Immm Bruffa Sei con noi chimato Jogo io backseat ok Appena attenti la jet Perchè la jet jumpa dietro potrebbero farvi anche subito e quello è quello è quello che ha fatto prima però l'ho inculato però gioco backseat aspetto la mano che eskifo che eskifo che eskifo io ho capito attraverso che eskifo ci abbiamo la loro bot se giochiamo dietro gucchia come ce l'ho paio risponde ragazze rispondono mai visto ecco il tp tengo attivo ava ora che sia market ma non credo ciao silocambro dai ma betta settia e stai pronto con la tua ulti è qua short le garden mi sa o garden o genio io ho preso 21 punti io 23 non so come sia possibile 22 ciao